Ma che dici? Io sto già registrando Benvenuti in questo nuovo video delle No queste cose non si fanno Delle Lucky Ray Oggi ragazzi sono in compagnia dei Crenci Oh figa stranamente è troppo Eren cosa stai facendo? Ha messo una barbia Il cazzo non l'ho visto Eren è proprio in sgama Raga io prendo il magento Non ho fatto niente Io sono il blu Ha messo la barbia Io sono il verde No mi avete trollato Ragazzi Vi dico subito una cosa Se questo video arriva a 10.000 like Settimana prossima porteremo una race Nel quale facciamo il serpentino Cosa vuol dire? Che per esempio se Martina sceglie il rosso Parte dalla fine Viene verso l'inizio E poi si deve fare tutto l'arancione Il giallo si fa tutto il giallo E poi tutto il verde Il blu si fa tutto il blu E tutto il magenta pink Non so che cos'è Quindi io direi subito di prepararci E di iniziare Allora non hai tolto la baria Adesso la tolgo io Non ti preoccupare Finila lì Allora adesso voglio che Io c'ho la fame Voglio che tutti Mi curi la fame No voglio che tutti sistemate una cosa Adesso tutti vi preparate il comando Difficulti 0 Difficulti 1 Ok Cos'è meno siamo carichi Va bene? Siamo proprio carichi per dopo ragazzi Perché devi sapere che è tutto buggato Sempre Ma per davvero Per davvero Per davvero Per davvero Va bene ragazzi Siamo pronti 3,2,1 Si va On your mark Ragazzi Sto volando Sto volando Oh yeah Provate una pala Comincia Provate un nuovo Raga mi andava di niente Raga Ho trovato il piccolo Raga ho iniziato adesso perché mi andava lì indietro No raga Io il piccone Tina porco 2 Tina fai veramente schifo No Tina Hai già iniziato a rompere le scafere Tina Non è colpo mia Oh grande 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 Marci hai fatto esplodere anche il mio slime Ah no L'ho ancora l'ho Perché non ho già l'alenio Cosa è successo qua No no Slime No Ah raga ve lo ricordo subito I pozzi I pozzi Rega I pozzi E l'ho già fatto i pozzi Stai calmo Dove sei troppo a Moana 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 Cercatela raga Come chi Come chi L'ho capito Moana Non sono cose per te Tina Moana è il film della Disney Dai raga Ok Oh no Si si chiamava Moana Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Perché è arrivata a me sta roba No Ma cosa è successo Tina sai che mi hai rotto Mi hai rotto Mi hai rotto il cuore Povera me La fine di un piatto Ma tu erai sei il pink Io sono pink guy raga No Pink Pink No raga Ho preso una melopin Dopo che ero morto E la melopin Non ho fatto No Sono caduta La vita è una melopin No ragattina è caduta Mi dispiace tanto Mi non ho blocchi per superare quella parte Raga come faccio Raga io faccio Che sembro una pesca Faccio un blocco la volta e muoio Eh come me la sento io Raga cosa sto Ere ma cosa Perché c'è dei guardi Eh raga Sono morto per quei cosi lì Cosa vi devo dire Eh Avete problemi È arrivato il caso di Raga ma che No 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 Non si fa nella mia lane Eh raga Marci io non posso proseguire Eeeh Considero Dai Marci no Nooo Marci dai ma cosa metti i blocchi nella mia lane Eh ti la volevo salvare Ti la volevo salvare No Marci fai schifo Mi hai bloccato qui Non ho nemmeno un piccone Mi ho bloccato Guarda Marci sei proprio uno schifo umano Adesso io come faccio Raga Ma che cazzo Ma cosa vuoi Non posso passare adesso io Marci per colpa tua Ma che cazzo è successo Ma che cazzo è successo L'avete sto pezzo qua Non riesco a far sto salto qua Simo Da due Ah lì sei Sì Ma raga io non posso proseguire Non so cosa fare Raga Eren che sicuramente in una race Però è pesante Non ho mai detto niente in una race Raga se posso usare cosa uso Ah sì che poi ti ho detto solo di aspettare un attimo Ma hai detto di no prima Usalo veloce Ma sei una merda Cioè io devo passare dalla lane gialla No raga No raga io mi rifiuto Oggi mi rifiuto davvero Cosa è successo Simo Dai mi è spawnato uno slime enorme Ecco Ecco Il mio non è No è mica il mio TNT La tua Wii Niente raga io sto facendo un blocco la volta e muoio Anche io Eren si sta facendo la sua race da solo Cioè lui ha la sua race Non è una race Ma io raga non sono andata avanti Per niente Va bene Tina Anche noi Non ho spaccato neanche un blocco tra un po' Ma cosa vuoi Porco due raga Anche io Ma Desce ma che Continuazione Sto amore Continuazione Raga ma questa race è dietro a una Ha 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 Si è accadottina un po' Ha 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 Beh raga io mi enderpeer Non mi dai No raga Sono salito su un cavallo No posso Raga posso mettermi in creativa per favore Per tornare la Per favore No Gentilmente Secondo me puoi anche andare No il charger creeper No il charger creeper Dai mettete sta difficolti se volete Ragazzi Eh raga io ormai li ho superati Cazzomini della Ma perché c'è un guardiano qua A caso sulla landyeren La landyeren c'ha di Ma che cosa sto vedendo No raga non è possibile Tutti i cazzo di slime mi stanno capilando Si guarda Posso anche morire bruciato Tanto ormai ho settato lo spawn point Cazzomini Raga non funziona lo spawn point Perché Sono rispawnato all'inizio della mappa Eh giusto Eh aspettate Perché non funziona scusami Eh sono rispawnato all'inizio della mappa Ce l'ho io qua Lo voglio provare a schiacciare Space Madame Arch È vero non funziona Perché non funziona Ehm Spawn point Non sono attivati No sono attivati Common block Va bene ragazzi Spawn point Slash Spawn point Alla appena arrivate qua Ve lo mettete da soli Eh spera Prova a farlo Aspetta Spawn point C'è il chillo Ok vai si può ritorno Si può riniziare Tina Qua? È qua lo spawn point Sì una mica Tina Di noi ci sono stati fermi Tu sei andata Marci ma dov'è? Ma Martina Qua dove c'è il vetro? Dove c'è? Tina c'è un vetro davanti Grande quanto un condominio Ok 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 io ero buggato Martina Dove gioca come al solito Non è vero? Si non è vero No io non so Tina non puoi Non puoi dire sempre qualcosa A tua discorpo No raga di chi è quella TNT Porco 2 Ok stico di Dai c'è spawn point Si Fatto Ho spawn point Oh cosa ho trovato? Questo si che è troppo Ma perché c'è del vetro qua? Ma guarda che sei ritardata Perché fai schifo Gli puoi dire che è ritardata Per favore Io lo puoi dire te Dai tarda rida Ma che vuoi dalla mia vita? Te l'abbiamo detto 30 volte Quello lì serve per mettere Praticamente Per far ricordare il suo spawn point Eh non è difficile Ah ok Your wish come true Bitch If you like potato A me piacciono le patate a voi A me piace la patata Ma quello si Cioè quello anche a me Cioè È una cosa che dici Arco Ma raga ma perché? Ma ci sono altri spawn point Più avanti? Sì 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 Ma io me lo auguro Oh raga È la prima volta Che faccio il lucky block grande E sapete cosa è successo? Sono vivo È diventato uno piccolo Non ci credo raga Sono morto Anche a me Anche a me Si è sopravvissuto La vita No Skill L'ho pure detto Adesso Morirò qua Dove ammettere la regola? No raga Sei morto? Spawn point buggato Raga sono fuori dalla mappa Ok adesso posso anche morire Dopo che sono andato a settare Lo spawn point Raga sono fuori dalla mappa Eh fermiamoci un attimo dai Mettiti in creativa e sali dai Hai ragione Hai ragione Aria Stark raga Ma porco diesel Cioè non è possibile però Cioè io c'è Io diciamo che un pochino ho goduto Nella Fatti specie Quando ho detto porco diesel Sì Perché mi sono immaginato Vin diesel tutto pelato Ma io cosa ti ho fatto Dopo una martinite Ma basta sta lava Ma dai Mi cerco un wind Raga ma dov'è il blast Oh ma lì c'è il checkpoint Raga mi cerco un wind E qui dice Hey what's up Che scemo Stavo cadendo di sotto E invece no E invece Basta Raga qua sta succedendo Il puttiferio Your wish is not Gna gna Oh raga per la prima volta Rai non uso un pozzo Assurdo Pazzesco Grande Le ho usati tutti i pozzi Le moane Raga ma perché io uso Una mela OP E porco due Anche io le mela OP Che bello Sì ma io la uso Mi appare Ma voi siete un sacco avanti Tina sono dietro di te io Non è vero Tina sono dietro di te Sì guarda che bella Io posso anche continuare A andare nella lava Tanto la mela OP ora Sì sì ciao Charger de merda Splodi pure Brutto strums Che non te sei alto Sai che erano ha vinto Tina Ma come Troppo avanti E' proprio troppo avanti Sculato Non è sculato Sì sempre Raga ma avete visto Quante volte sono morta Avete il coraggio Di chiamarmi sculato No è perché Tu non hai idea Di quante volte sono morta io Ma tu sei scarsa È diverso Ma cosa c'entra Se muoio Cosa ci posso fare No raga Il veleno no però No raga Cazamene dell'armatura Cazamene del frig No raga c'ho Bob Che cosa Dove sono finita No raga Il veleno Ma Eren sei lì Ti vedo Eren il pozzo No Eren sei una merda Raga sono buggata Raga sono buggata Cosa c'è se sei buggata Ma È il solito posto delle No raga Ma non è possibile Eren muovi Cosa c'è Cosa c'è Raga sono buggata Non va bene Eh raga Mi ha tippato indietro Ancora Anche a me Lo sto facendo da forza Eh raga Che può fare No raga Ascolta Non mi tippi indietro Nella corsia di Marci Perché Marci muore Se ne va Mettete difficolti zero Metti difficolti zero Io me ne sto anche andando Mi ha avvelenato la tua strega Me ne sto andando a piedi Però Cioè porca giura La tua guida è così arancione Che sembra una pesca Mi son tippato Posso andare avanti raghi Certo che puoi Stai già andando avanti No Mi sono Son tornato al mio punto Non è che sto andando avanti Posso gioca Sì gioca Stai andando giocando Non lo so Ma sei morissima Stai andando a fuoco Io Ma se tipo adesso muori No raga Continua a tipparmi Non è possibile Ti sputo Raga ero andata un sacco più avanti Mi ha tippato qui di nuovo E fermiamoci Fermati Aaron Dai fermati Ma io ho finito raga E anche io ho finito Tina E vabbè raga No raga Continua a tipparmi Dai Non è possibile Che padre No noi siamo andando al traguardo E io ho finito il lucky block Sì ma raga Ma è tutta la parità Che mi tippo Fermo Aaron e stai andando avanti Te lo giuro Guarda lo sto inquadrando Guarda lo sto inquadrando Ma raga non riesco a fare un cazzo Marci mi sta inquadrando Ti metti in creativa Tina Ho finito il lucky block Cosa devo fare? Faccio così Devo aspettare che gli spacchitei Così mi raggiungi? Eh sì Qual è il loro scopo? Eh no Scusa Ti stai muovendo No raga Io ho solo fatto una Ragazzi Non ce la faccio Ragazzi non ce la faccio Tanto Marci sta giocando Io non li voglio far superare Avevamo due lucky block Ragazzi non poteva non finire così Dai su Eh tanto Mi spiace Io sono in queste condizioni Però che palle Io voglio una petizione Che faccia in modo Che Tina Vinca una race No raga Però non è il giusto Per me Tina è scarsa Perché io c'ho una piramide Che non ho mai aperto Nella mia Attenzione Ah no Pensavo che l'ho cliccata Nera non ho il piccolo Aspetta Aspetta Guarda cosa facciamo Ti metto dentro un fiore Tu puoi cliccarlo E sputti il fiore No Ma scusa Ma io basta che faccio così Che top Sei un genio Ogni volta ne trovi un modo diverso Per Per cavartela Ma a me E' arrivata la parte troll del video E' arrivata la parte divertente No io voglio Massima Tina adesso Non ha tanto distacco da noi E' qua E' vabbè Questo questo Ma ammazza Pazzo che palle Tina ma non spaccherà Chi blocca Tina Te l'ho ucciso Tina Ma che bravo Poi indici che ti trollo Allora io adesso Vado a fare una cosa Vado e metto In game mode 3 Guardo Tina in game mode 3 Li vado Game mode 3 Ce l'ho fatto Finito tanto Ciao Tina Ti manca giusto L'ultima lane Tina No dai basta trollarla Che poi se no Si arrabbia ogni fa No cosa c'è Non trollo niente Gli manca l'ultima lane Ma di qui non c'erano i blocchi Dai che palle Ti noi li abbiamo spaccati Li abbiamo messi solo nella nostra Ti ho saveato in una maniera Tina Che manca ti puoi immaginare Dai te le manca 3 Tina Non riesco non vedo niente Sono cieca Aspè Ti do del latte Non lo so Vuoi del latte E dammelo Sì Non voglio di un cazzo Non posso spaccare nulla Dai Tina ce la puoi fare Raga ce la puoi fare Ma perché tutti i negativi Ah gli hai messo quelli negativi Ma cosa gli ho messi Sono È giusto così Boh non è uscita la scritta Vabbè ma non è così necessaria Stamina di scritta Sei un deficiente Sei troppo un deficiente Te lo giuro Va bene ragazzi Spero che questa race vi sia piaciuta 10.000 like Settima passata Facciamo doppia Verrà molto più lungo di tutto Che questo è durato poco poco Però verrà fuori qualcosa di veramente bello Ci vediamo nel prossimo video Stiamo alla prossima Bella Bella Io dissolgo tutto Io qui tu non serve Ciao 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 Ciao